28 settembre 1924 nasce a Fontana Liri in provincia di Frosinone Marcello Mastroianni attore italiano per eccellenza con La Dolce Vita inizia un lungo e fortunato sodalizio artistico con Federico Fellini. Il più fedele degli attori infedeli Mastroianni lavora con numerosi registi da Mario Monicelli a Pietro Germi da Marco Ferreri a Ettore Scola e ai fratelli Taviani. Negli ultimi anni della sua attività le occasioni migliori gli provengono dal cinema internazionale da Il Volo di Theodoros Angelopoulos a Ociciornie di Nikita Mikalkov da Preta Portè di Robert Altman al Viaggio all'inizio del mondo di Manuel de Oliveira.